Benvenuto al punto a Telefriuli al sindaco di Tavagnacco, Moreno Lirutti. Benvenuto sindaco. Mandi Enzo, buongiorno a tutti gli ascoltatori. Beh, sempre un bel Viodi. Allora, intanto volevo chiederti questo bel accordo che hai fatto con l'Arlef sulla questione friulana. Mi sembra una cosa molto interessante che travalica la questione identitaria, ma va oltre, no? Mi pare. Va assolutamente oltre. Devo dire che questo è il traguardo di un processo che ci ha visti impegnati per tanti anni. Il nostro comune ha un'attenzione verso il friulano da tantissimi anni, è una tradizione che io ho ereditato dai miei predecessori e che anche l'attuale assessore Ornella Comuzzo ha veramente contribuito a realizzare. L'accordo è fondamentale perché questo accordo ha l'obiettivo di garantire la presenza del friulano all'interno delle strutture e dei servizi del comune, e questo è il primo obiettivo, ma anche quello di garantire il rispetto dei diritti linguistici di quelle che sono dette le lingue minoritarie, no? Secondo anche la Carta europea delle lingue regionali e tutte le normative conseguenti, e anche secondo le indicazioni dall'articolo 6 della Costituzione italiana. Quindi diciamo, da una parte garantire l'uso del friulano nelle strutture e servizi del comune, dall'altra parte anche garantire l'utilizzo del friulano a chi accede ai servizi del comune. Quindi le persone che vengono qua e poi al sportello, quando ha di favelà di una roba, sia in anagrafe, sia per altri servizi, dovrà anche la sola ingemmare. Sì, che è una roba così spontanea per noi, insomma, no? Ma colpa no, perché io quando ti dà il segnale di distanza a qualche dono, fa per italiano, no? Ma se io so il continuamente spontaneo, fa parlare. Che chi è stato nel le robe e quindi complimenti. Assolutamente, ma dopo ten conto anche che i frutti, perché la preoccupazione dei genitori è di dire no, non insegni il furlano perché se no non impara bene l'italiano. Ma non è vero, perché il frutto può imparare 2, 3, 4 lingue in contemporanea. E il frutto che ha 3 lingue, per esempio, non va a essere di sapere tutto, furlano, italiano e inglese. E il frutto che sa 3 lingue, non è che si può italiano di un altro, no? Però ha, per esempio, per esprimere un concetto, ha 3 parole, quindi ha comunque più strumenti di un che fa una sola lingua. E si viaggia anche al comprendere che la realtà del mondo è una realtà complessa, per cui non è, se ve la fulano, non è sciararsi, ma le capire che il mondo è grande, è vario, e alle fa di tante identità che hanno di tutte le maniere di vivere insieme. Bene. Allora, parlando di scuole, parliamo un pochino come Tavagnacco ha iniziato un po' il nuovo anno scolastico. Mi pare che avesse lavorato tutto l'estate, insomma, anche perché la pandemia aveva messo d'accordo con tutti, ovviamente. E quindi che punto siamo, sindaco? Dico sempre, domani si va a attaccare. Domani avresti sì, la prima giornata là che si scomincia, che diciamo, l'istituto comprensivo ha lavorato molto bene, quindi ringrazio il dirigente, docenti, personale ATA, hanno fatto un lavoro veramente per partire in sicurezza e anche le famiglie, ma ringrazio anche gli uffici comunali, in particolare gli uffici di scuole e istruzione, che sono stati veramente bravi, perché un ufficio che o scuola mettere in carenza di organico, che sono veramente sobbarcarsi un carico di lavoro significativo, ma anche l'ufficio di manutenzione, sia i tecnici sia gli operai hanno fatto un lavoro straordinario per consentire a tutti di partire in team. Un altro diritti che ho squadra ringrazio anche l'ufficio dei lavori pubblici e le imprese restauro e costruzione, perché non hanno fatto il lavoro di consolidamento sismico delle scuole primarie di Fellet dal 15 di giugno a Cumò, quindi hanno lavorato sabato, domeniche, Ferragosto e sono stati veramente bravi, per cui grazie sia ai miei funzionari sia al titolare e maestranzi del ditta che hanno realizzato tutto in team, alle tutto in ordine e domani frutta per entrare in piena sicurezza. Quindi in tempi europei perfetti. Assolutamente.
Allora, invece, l'ultima volta che ci siamo visti, un po' di mesi, 3-4 mesi fa, si parlava della viabilità di Cavallicco, di questa piazza che unisce i tre paesi, insomma, una roba anche molto bella, importante e anche impegnativa, mi pare, no? Dio, assolutamente. Allora, Cano venne di una banda che contribuisce alla regione. Io ringrazio il presidente, vicepresidenti, gli assessori, perché insomma 3 milioni di contributi per realizzare la piazza dai tre paesi, perché le chiavalette di Arminius avere un centro per tutti i tre paesi e io vorrei di cominciare a lavorare con me, perché come ho venduto gli stiartis, il decreto, e quindi ho potuto dare l'incarico all'architetto che avrà di progettare. Sulle viabilità, no, il problema che ho visto, al di là dagli asfalti di qualche strada dissestate, ho visto come 600.000 euro per sistemare le strade che sono veramente addirittura pericolose. Quindi che o stiamo facendo la parte, vorrei di partire la voce come l'assessore Morandini che sta definendo con la giunta, con i tecnici, le priorità, però che il mese di ottobre ho veduto che cominciano a asfaltare e a lavorare un po' in tutte le frazioni del comune. E dopo il tema della velocità, questo è un tema che ho cercato di combattere in qualche maniera, ho studiando strumenti che si devono coordinare su tutto il territorio comunale e soprattutto stiamo approvando il plan dal traffico che avrà di regolamentare tutto la baradanca per evitare soluzioni spot. Invece dovendo avere una soluzione integrata. Insomma, che duri nel tempo, insomma, che no, uno al passo. Sì, e dopo sì, la mettino per esempio come si chiamano i dissuasori, no? Là io mettino in quali strade c'è altezza hanno di ve, c'è profondità hanno di ve, dove la mettino le porte urbane o non le smettino, o quindi prima decidi gli strumenti e dopo io applichi strade per strade, insomma, prove di vedere da un disegno e una scelte prime fatte. Anche il fatto, per esempio, delle zone satrente, dove non crea qualche problema per sé, perché se tu vai a contestare la velocità con laser su queste strade lì, o a 37 ti dà una multa, ma è una roba impossibile. Quindi ho studiando intervenire anche su queste strade lì. Ecco, altri lavori sotto le abilità, altre scuole, altri progetti finanziari. Se come ven completate le strade sono completate la piazza di Tavagnà, che sarà un spettacolo, vai a Tavagnà frazione, che è una piazza bellissima, dopo lì sono ambientus che potete beviutai, mangiare una roba, veramente è un spettacolo. Ostinzione di completare l'auditorium, che alle tanti anni che lavorano è vero, ma perché il finanziamento è spaccato sugli anni, per esempio in finanziamento non sarebbe dal 22, quindi non potete completarlo quando non sarebbe il finanziamento, che è una delle opere più importanti che stiamo facendo. E dopo viene altre, che è la piazza di Chiavalè, ma viene la scuola materna di Tavagnà, che è stata fatta con un progetto con AMGA, che è un progetto veramente bello, e altri 62 opere pubbliche in corso. Un bel calendario. No, gli uffici sono squadrati tecnici e sono sotto i lavori, insomma. Ecco, le risorse umane mi pare che ti manchi dal pianta organica, no? Mi manca allora in chi do Jansco se il caso non lascia in pensione o la svie una ventina di persone, perché tu fai conto che gli ultimi assunti qua, l'ultima infornata è stata fatta ai tempi del terremoto, quindi questi sono andati via in pensione, adesso in massa più di 10, insomma, e tutte persone che avevano un'esperienza, una storia qui, no? Più le chiatte comuni si avviati concorsi, la regione Simone abbiamo perso 17 persone, ne abbiamo assunte 22 e adesso ne assumiamo ancora 3-4 insomma, e con quello noi entro dicembre andiamo a regime e dovremo avere una struttura insomma abbastanza coerente con le necessità e col lavoro del comune. Beh, bene. Senti, ultimamente la regione ha varato questa legge sull'indennità dei sindaci, no?
E qualcuno dice che va bene così, qualcuno dice ma potevano fare di più, qualcuno dice insomma potevano lasciare come sta. Qualcuno dei sindaci ha detto no, non voglio avere quei soldi, li lascio al comune, insomma le solite cose che succedono. Secondo te com'è la situazione? Cioè, mi pare che la regione faccia che può dare in sostanza. Allora, io credo che la Regione abbia dato un segnale importante su questo tema, perché io penso che il lavoro di chiunque sia debba essere giustamente retribuito. A ciascun livello e con riferimento alle responsabilità che si devono esercitare. Allora, io penso per esempio a Tavagnacco. Lo stipendio del sindaco di Tavagnacco, io sono pensionato, io sono un dirigente in pensione, per cui dal mio punto di vista ho risorse delle mie, insomma, non ho problemi, insomma, posso dedicare il tempo perché sono in pensione e ho una pensione, devo dire, devo riconoscere buona, insomma, ecco. Però lo stipendio di un sindaco di Tavagnacco a tempo pieno è 2.000-2.100 euro, io ho 1.550-1.600 perché poi ho tutte le trattenute della pensione. Per l'amor di Dio, io non posso lamentarmi, ma se dovessi essere un professionista che devo fare la scelta tra la mia attività professionale e l'attività di sindaco, penso due volte. Devo pensarci un momento. Allora, la politica ha bisogno di avere anche persone competenti, preparate, e le persone competenti, preparate vanno evidentemente pagate. C'è da dire che se io pago inutilmente una persona, cioè facciamo l'inverso, perché può capitare anche perché alcuni livelli amministrativi sono pagati, diciamo, in maniera super dignitosa e non sempre corrisponde questo alla competenza. Abbiamo lo strumento del voto e si scelgono le persone competenti. Ecco. Bene, sei stato molto chiaro. Senti, per chiudere questa bellissima chiacchierata, qualche evento particolare lì a Tavagnacco? Non sai che il prossimo, entro l'anno? Allora, guarda, noi abbiamo una fittissima serie di eventi comunque realizzati dal nostro assessorato alla cultura e ringrazio di nuovo l'assessore Comuzzo perché e anche gli uffici cultura, insomma, non voglio citarne uno perché ne abbiamo tantissimi e allora non voglio togliere, diciamo, valore a uno di questi eventi. Il primo che capita qual è? Adesso voi andate sul sito e sul sito del comune trovate praticamente ogni mercoledì. Il primo che capita è... Tu vuoi stuzzicare la curiosità e noi la... Allora, il primo che capita è domani alle 18 qui in sala consiliare 18:30 c'è la presentazione del libro di Pierluigi Porazzi, Mente Oscura, che è un giallo, insomma, no? Però ogni mercoledì, ogni giovedì, alla sera o al pomeriggio c'è sempre qualche iniziativa che noi facciamo o qui in sala consiliare o nell'area stupenda, lassù di Tavagnacco, nel parco festeggiamenti di Tavagnacco, in collaborazione con la Proloco di Tavagnacco e con la Fondazione Bon di Colugna. La Fondazione Bon di Colugna ci ha dato un contributo diciamo, a mantenere alto il livello culturale e musicale nostro in maniera veramente encomiabile. Anche qui devo ringraziare il presidente Giavone, il direttore Mansutti, perché avere una fondazione di questo tipo per un comune come il nostro, quando si pensa a Tavagnacco si pensa sempre commercio. Noi Tavagnacco è digitale, Tavagnacco è cultura, Tavagnacco è ristorazione e tante cose. Bene, allora salutandoti ti ringrazio per il tuo sempre squisito apporto che ci dai alla trasmissione, naturalmente tanti auguri a te e a tutta l'amministrazione comunale e naturalmente io mi prenoto per presentare il mio libro prossimamente da te, ok? Fatte, già fatte. Grandi Moreno, grazie. Volentieri, mandi a tutti gli ascoltatori.